In molti paesi, in molti comuni del Friuli Venezia Giulia, la presenza di piccole botteghe, di piccoli negozi di vicinato è una presenza assolutamente fondamentale. Non solo perché rappresenta una presenza economica, la possibilità di sviluppare delle piccole economie locali, ma perché rappresenta un elemento di comunità, un elemento che ha a che fare forse più con il welfare, con il sistema della coesione sociale, con la possibilità per tante persone, in particolare per quelle anziane, di trovare dei luoghi di socialità, dove scambiare due parole, dove costruire e mantenere quelle relazioni che stanno alla base del nostro essere comunità in tutto il Friuli Venezia Giulia. Ecco, molte di queste realtà economiche oggi sono in profonda difficoltà. Lo sono per la presenza dei grandi centri commerciali che sono cresciuti come funghi in tutto il territorio regionale, consumando suolo e consumando relazioni, consumando coesione sociale davvero. Lo sono anche perché stanno chiudendo davvero in tanti luoghi non solo della montagna ma anche della pianura friulana in particolare. Ci sono altresì molti comuni, molti enti locali che si sono resi conto dell'importanza di queste realtà economiche e hanno sviluppato negli ultimi anni dei progetti e dei percorsi che le hanno sostenute, che hanno fatto sì che le relazioni fra cittadinanza, fra cittadini, fra negozi e enti locali potesse svilupparsi e rafforzarsi di nuovo. Tanti esperimenti come quelli dei buoni spesa solidali, quindi la possibilità di avere dei buoni da parte delle famiglie fino a un certo livello di ISEE, quindi fino a un certo reddito e patrimonio, da spendere nelle piccole botteghe, è un'esperienza davvero interessante che sta dando dei frutti importanti. Come gruppo consigliare del Patto per l'Autonomia abbiamo ritenuto di prendere queste esperienze, di cogliere queste buone prassi e portarle dentro il Consiglio regionale facendo una proposta di legge che è stata depositata già alla fine del 2018 e che ora finalmente è approdata nella seconda commissione consiliare per proporre alla Regione di sostenere quelle amministrazioni comunali che si stanno impegnando in questi percorsi. È una proposta che chiede di dare delle risorse finanziarie almeno pari a quelle che ci mettono i comuni per sostenere le piccole botteghe e per incentivare i buoni spesa solidali. Molto spesso le idee più belle, i progetti più interessanti arrivano dal basso, arrivano dal territorio e crediamo sia compito della nostra Regione dare sostegno a questi percorsi e metterci la sua parte.